L'amore non è affetto, l'amore non è amicizia. L'amore è quel qualcosa in più che non va confuso con l'affetto, non va confuso con l'amicizia. È complicità, è capirsi con uno sguardo, è intuito a riguardo di ciò che l'altro non ha detto. È gelosia, è bastarsi, è avere bisogno di un poco per stare bene insieme. È tutto ciò che è al di là del muro, degli impedimenti. È una libertà impegnata, è quella lacrima che verserai ogni volta che non riuscirai a sorreggerlo. È quell'attimo che vola via, ma che dura per sempre. È quell'inaspettato che addolcisce il tuo sguardo. È quella nuvola che ha i tuoi occhi a fare rosa. È quello a cui non puoi rinunciare. E magari ci provi pure, ma dentro non ce la fai. È ciò che ti fa crollare, ma ti regge. È quello di cui tutti parlano senza sapere davvero di cosa si tratta. È quella magia che sul vetro si infrange nella sua fragilità, ma non scompare. L'amore è ciò che non si dissolve per caso, si consuma come il fuoco se non riceve ossigeno, ma lascia cenere che il vento sparge qua e là, ma che non si dimentica. Nessuno dimentica un amore. L'amore non si supera mai, perché è lui che ci supera, ci sorpassa ovunque lasciandoci dietro, ma continua a fare luce anche a fari spenti. L'amore si consuma, ma non finisce. L'amore siamo noi, anche quando non abbiamo il coraggio di riconoscerlo. E questo è un male profondo. Tutti dicono di amare, tutti si innamorano, pochi sanno cos'è l'amore, pochi hanno la fortuna di conoscere veramente questo sentimento, perché l'amore non accade tanto per, il vero amore accade quando è vero. E non è sempre, non è con tutti, e soprattutto non è per tutti. Ed è tutto, oppure non è un caspita di niente.